Vito Ando Vito Bambagno tutta la terra addosso Balordo Jacopo Stai lì va Non sa mai che batti duro Stai Vito Ando Vito Vai Vai dire sulla tua cefa lì Arrivano più o meno fino lì O qua o lì Vado E chi è? E chi è? Vai Vai Andre Vai No è di là lui Pazzo teneo come un animale Posizione perfetta Bel turista Fotocopio di primo Fotocopio Passa di là E' la danza del cibo Grazie Silvio Tu Bok non ti viene addosso Non ti viene addosso Porco dito Abri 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 E' dene Dai, dai Simo, prova Prova la scorpetta Vai Vai guarda che nube con lo che guarda che lui te la lancia se non lo aspetti di tirarmi verso la panta porca loca mi continui a tirare tutto sul corso guarda che bestia